O comunque andiamo prima o poi qualcuno si affaccia alla finestra e chiamare spirito, un po' diventa divertente Quindi ci abbiamo chiamato la band Call the Cops, il primo pezzo è Call the Cops, della band Call the Cops e ritorniamo a dire Call the Cops Benvenuti a Padova Bella raga Quando vai, sì? Call the Cops, I get the fucking beer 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 Grazie per la visione!